Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Leone e le tendenze energetiche disponibili per l'amore per la prima metà di luglio 2026. Abbiamo la carta della sacerdotessa, amici del Leone. Può essere un momento con un intuito particolarmente sviluppato, aperto, attivo. È anche una carta che mi indica il vedere al di là di certe dinamiche. È colei che vede al di là dell'apparenza, mi verrebbe da dire. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, lunare o ascendente e per chi volesse una consulenza personalizzata con me mi può contattare via mail oppure sotto nella descrizione trovate il numero di telefono, link alla pagina web, link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati. Poi ci sono anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e al videocorso di tarocchi intuitivi di livello intermedio. Bene. Abbiamo un 7 di spade, abbiamo un 5 di bastoni, un 5 di pentacoli, un asso di spade, gli amanti, poi abbiamo il cavaliere di pentacoli, il diavolo e il 5 di coppe. Ragazzi, 5, avete 5 di bastoni, 5 di pentacoli e 5 di coppe. Ne avete 3 su 4. Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo qual è il vostro movimento energetico. Se siete single potete rimanere con questa parte della lettura perché la leggerò come per i single. In un secondo momento andiamo a vedere l'energia della vostra persona di interesse e confronterò i due movimenti energetici. Allora, partiamo da questo 7 di spade, 8 di bastoni e 2 di spade. Io sento che qui c'è stata o potrebbe esserci qualche tipo di notizia, qualche tipo di pettegolezzo, mi verrebbe da dire, o cattiveria che è stata detta o che avete detto. Sì, potreste essere voi ad averla detta, ma sento che è più probabile che l'abbiate come ricevuta. Oppure, siccome 7 di spade fa riferimento anche alle bugie, può essere che qualcuno vi abbia raccontato una bugia o vi abbia detto un qualche cosa che a voi con questo 2 di spade non abbia convinto tanto. Andiamo a vedere il 5 di bastoni. Abbiamo, eccolo qua, l'ultimo 5 che vi mancava, il 5 di spade. 5 di spade, 2 di pentacoli e regina di coppe. Io sento che siete un po' stufi di discussioni, di falsità, di gente che non si prende le responsabilità che dovrebbe prendersi. E qui c'è con questo 2 di pentacoli un qualche tipo di situazione un po' ambigua, probabilmente con questa regina di coppe che se non avete adocchiato nessuno fino ad adesso, la regina di coppe può essere una persona che entra nella prima settimana di luglio. Potrebbe essere una conoscenza un po' ambigua, una persona con la quale vi punzecchiate anche, o con la quale, se la conoscete già, può essere una di quelle persone che non è chiara. Io non credo che non sia chiara per... cioè è come se fosse talmente
presa dalla sua realtà che non sa bene che cosa dire. Dall'altro lato sento che con questo 5 di bastoni non avete tanto voglia di scuse. Andiamo a vedere il 5 di pentacoli. Ecco, 5 di pentacoli. E imperatore. Io ho come la sensazione che qualcuno di voi cerchi stabilità, ma soprattutto con questi due 5 di pentacoli ehm, cerchi di colmare qualche carenza materiale, potrebbe essere. E per materiale intendo, siccome c'è un imperatore con il numero 4, potrebbe essere una casa, quindi un'abitazione, può anche essere che voi stiate come cercando una sicurezza nel focolare, per capirci. Può essere che ci sia come una carenza da un punto di vista del, come vi posso dire, l'imperatore è l'archetipo del padre, ok? Quindi può essere che qualcuno debba colmare questa ferita di abbandono che ha avuto con il padre e cerchi di colmarla ehm, con il partner. Potrebbe anche essere la madre, magari una madre che ha avuto polso, in questo caso, se siete uomini, ed è come se cercaste di tappare questo vuoto di cui mi parla il 5 di Pentacoli o questa ferita di cui mi parla il 5 di Pentacoli, proiettando, mi viene da dire, le cose sul partner. Cioè io sento che è come se cercaste una persona stabile, una persona, mi viene da dire protettiva, una persona che possa intervenire, che dia sicurezza. Però perché? Perché questa sicurezza all'interno di voi manca. Andiamo a vedere l'asso di spade. Una volta che lavorate la sicurezza dentro di voi, non avete più bisogno di cercarla fuori. Asso di coppe, 7 di bastoni, asso di spade e 8 di spade. C'è una comunicazione importante qui secondo me che deve essere fatta. Potrebbe anche fare riferimento alla chiarezza mentale, considerato che qui l'asso di spade e l'otto di spade sono a testa in giù. Io credo che qualcuno di voi possa tenere lontano o è come se cercaste di bloccare l'innamoramento o il lasciarsi andare. Perché effettivamente qui abbiamo un 2 di pentacoli, c'è qualche cosa che non vi convince, potrebbero esserci queste discussioni, voi comunque avete una mentalità un po' negativa, siete reduci da questo 5 di pentacoli, quindi probabilmente per qualcuno c'è una delusione legata appunto a un genitore o ai partner precedenti, potrebbe anche essere. Io sento che qualcuno sia un po' arreso, è come se non vedeste futuro e può essere o con questa persona in particolare, se magari avete già adocchiato qualcuno, o può essere un po' più in generale per voi, come se pensaste di dover rimanere single a vita. Andiamo a vedere gli amanti, perché gli amanti arrivano poi. Si tratta di lavorare sull'amor proprio qui, ragazzi. 6 di spade, asso di bastoni, 8 di pentacoli e giustizia. Allora, innanzitutto c'è come un lavoro da fare su quelle che sono le vostre credenze, su quello che voi credete possibile, sul vostro modo di vedere le cose, sul vostro modo di mettere in ordine i pensieri nella vostra testa, che è un po' quello di cui mi parla il 6 di spade. Probabilmente ci sono delle credenze che avete acquisito in passato, delle ferite,
Il 5 di Pentacoli è una di quelle carte che fa riferimento alla ferita di abbandono. Quando c'è questo tipo di ferita è facile che i pensieri siano non sono abbastanza, non sono abbastanza bello, non sono abbastanza ricco, non sono abbastanza bravo, non sono abbastanza interessante per quella persona, per quel lavoro, per X. Mentre qui c'è proprio da prendere un po' la situazione in mano, fare un lavoro quotidiano per rimettere in equilibrio le cose, per trovare la vostra struttura. Vi dirò, c'è anche un'altra lettura, io credo che potrebbe essere nella seconda settimana di luglio che incontriate qualcuno, primo se fate un viaggio, secondo potrebbe essere nel mondo del lavoro o se per caso dovete iniziare qualche nuova attività, avete qualche compravendita e dovete recarvi magari in posti dove c'è da firmare qualcosa, la banca, potrebbe essere la commercialista, potrebbe essere il notaio. Andiamo a vedere il Cavaliere di Pentacoli perché secondo me è una cosa che inizia lenta ma ha possibilità di svilupparsi. 7 di coppe e 9 di coppe, quindi sento come se ci fossero effettivamente delle opportunità da cogliere. Scusate, il Cavaliere di Pentacoli potrebbe essere una persona nuova che effettivamente entra, magari è qualcuno che conoscerete un po' così per caso, come vi dicevo prima, potrebbe anche attirarvi, potrebbe esserci qualche flirt, qualche gioco, qualche scherzo tra di voi e da lì iniziare come una conoscenza, che secondo me è una cosa ben diversa rispetto a questa regina di coppe. Andiamo a vedere però il diavolo. Scusate, la morte. Carro. Fante di spade e stella. Datemi una carta anche per il 5 di coppe. 4 di spade. Allora io sento che con questa morte finale è come se un periodo fosse finito. Qui saprete bene, riuscirete bene ad individuare dove volete dirigere la relazione o le vostre prossime relazioni. C'è un fante di spade, quindi non vi nego che potreste essere molto osservatori, effettivamente qui avete anche la sacerdotessa, quindi è come se certi archetipi già li vedeste, certi comportamenti, certe dinamiche, sapete già come funzionano e quindi è come essere un po' in allerta se vogliamo, però è anche vero che con questa stella c'è speranza di guarire questo vuoto. Il 5 di coppe è una di quelle carte che parla sì di pentimenti, ma è anche una di quelle carte che dice 2 coppe sono ancora in piedi, quindi c'è ancora come una speranza, c'è ancora qualche possibilità, bisogna solo guarire la parte interna. Con questo 4 di spade sento che qualcuno di voi potrebbe prendersi un momento verso metà luglio in ritirata, in solitudine per cercare di capirsi meglio. Quindi c'è una potenziale nuova relazione, ma è come se doveste crederci un po' di più, secondo me. Ok, andiamo a vedere la vostra persona di interesse, non importa quale sia il legame che vi unisce, andiamo semplicemente a vedere com'è il movimento energetico per quella persona. Dieci di bastoni. Sacerdotessa, 7 di denari, re di bastoni, fante di coppe, 8 di pentacoli, e 5 di spade. Allora, partiamo da questo 10 di bastoni, perché qui è come se questa persona cercasse di togliersi
certe aspettative dalla schiena, può essere che abbia. Ok, credo che ci sia qualche tema con l'amore o con l'innamorarsi. Può essere che questa persona anche sia un po' sulla vostra lunghezza d'onda, cioè pensi di non potersi più innamorare o che non ci sia più come un amore degno, o perlomeno con questo due di bastoni al contrario, è come se non vedesse un futuro in amore. Questa può essere la comunicazione che vi fa l'altra persona a inizio mese, per cui voi entrate un po' come in confusione mentale, soprattutto se è un po' che vi frequentate o se per caso vi siete frequentati nel passato, è come un non ci vedo chiaro con l'informazione che mi è arrivata. Andiamo a vedere la sacerdotessa, cavaliere di bastoni e mago. Io sento che questa persona potrebbe anche aver voglia di venire verso di voi, soprattutto nella prima settimana. C'è un cavaliere di bastoni, un mago, può anche essere che abbia come voglia di. Allora, non sento che sia proprio una frequentazione, perché con la carta della sacerdotessa sento che le cose sono ben elevate, ben spirituali, sono più argomenti probabilmente che si toccano di un certo livello. Io ho come la sensazione che questa persona possa effettivamente fare qualche movimento nei vostri confronti. Confuso, perché qui avete 5 di bastoni e 5 di spade, o comunque questo movimento vi manda in confusione, perché da un lato è come se vi cercasse, dall'altro è come se non desse speranze al vincolo. Andiamo a vedere il 7 di pentacoli. Perché ho come l'idea che questa persona stia aspettando, due di coppe e regina di pentacoli, che stia aspettando di trovare un punto di incontro o di trovare la sua regina. È come se questa persona volesse aspettare a concretizzare la relazione, a concretizzare quest'unione. Andiamo a vedere il re di bastoni. Io sento che questa persona ha ancora delle cose da fare, delle cose da gestire, probabilmente a livello lavorativo per qualcuno, torre, e che impediscono probabilmente un movimento più deciso, più determinato nei vostri confronti. Abbiamo la torre e l'asso di coppe. Io credo che questa persona abbia, perché anche voi avete l'asso di coppe qui, e tra l'altro tutto in linea. C'è come da buttare giù. Potrebbe essere qualche affetto, qualche idea. O potrebbe anche essere che questo re di bastoni abbia bisogno di destrutturare l'idea che ha di amore, l'idea che ha di innamoramento, di apertura del cuore. Andiamo a vedere il fante di coppe, perché ho come la sensazione che questa persona potrebbe effettivamente fare un passettino nei vostri confronti, cercare di lasciarsi indietro al passato. Qui abbiamo 10 di spade, 6 di bastoni e 7 di coppe. Io credo che arrivi come la seconda settimana di luglio, potrebbe essere un momento dove si riaprono i giochi, secondo me. Non che si siano mai chiusi, però sento molta altalenanza. Andiamo a vedere l'otto di coppe, perché qui ho come l'idea che si voglia cercare qualche cosa di migliore, qualche cosa di più equilibrato, qualche cosa che si possa regolarizzare, mi viene da dire.
Tenete presente che se da un po' che vi frequentate, io ho come la sensazione che la persona voglia vedervi, ma non voglia etichettare la relazione, anche se poi arriverà a un certo punto dove o sì sarà un po' da fare, secondo me. Re di spade, perché avete la giustizia voi e ha la giustizia questa persona, cioè come da mettere in equilibrio la situazione, regolarizzarla, capire dove si sta andando. 5 di spade spiegato da un re di spade e da un'imperatrice. Credo che sia per quello che voi avete questo 4 di spade alla fine, potreste decidere di prendervi un momento per pensare perché ho come la sensazione con questa morte che si trasformi un po' tutto quello che avevate pensato prima. Non lo so, io ho come la sensazione che questa persona vada avanti nella conoscenza con voi, nel frequentarsi e via dicendo, ma che non sia tanto convinta. Però probabilmente ha paura di perdervi e quindi rimane come nella vostra energia. Non la sento tanto convinta però perché qui abbiamo un 7 di pentacoli, un 7 di pentacoli. Avrebbe voglia di qualcosa di più regolare, ma è vero anche che avrebbe voglia di aspettare. Per cui poi alla fine c'è questo 5 di spade che mi parla di un po' di confusione mentale, mi parla di qualcuno che non sa bene che regole mettere. Vi dico che ho la sensazione che qualcuno di voi potrebbe cambiare rotta, cioè mantenere questa energia, però comunque andare verso altri obiettivi. Ho anche questa sensazione perché comunque c'è il carro, morte e carro, è come se qualche cosa si trasformasse e si desse una nuova direzione, che potrebbe anche starci con questa energia, però ho più l'idea che questa persona lo faccia più con l'intenzione di non perdervi che con l'intenzione che possa funzionare. Fatemi sapere come vi risuona nei commenti, ragazzi. Va bene, andiamo a vedere un oracolo. Comunque, voi avete la sacerdotessa, per cui ci vedrete lungo. Saprete, secondo me, saprete definire qual è lo schema che si ripete e che si ripeterà. Ok, andiamo a vedere un oracolo. Allora, questa è l'immagine, c'è un carro anche qui e dice: non c'è qualità migliore della tolleranza. La tolleranza è serena pazienza ed autocontrollo in tutte le circostanze. Significa fare del bene a tutti, persino a coloro che vi hanno ferito. Messaggio profondo, ma voi avete la sacerdotessa, riuscite a vedere al di là del giusto o sbagliato, cioè riuscite a vedere. La sacerdotessa è collegata al terzo occhio quando è aperto, cioè quando vede le due realtà, quando riesce a bilanciare lo yin e lo yang, ok? Amici del Leone, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti di riflessione interessanti, fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me mi può contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona tutto il tema delle credenze limitanti. Tenete presente che se lo volete fare per conto vostro, questo percorso è online nella sezione degli abbonati. Anche lì tratto le credenze limitanti, solo che ci sono tanti altri argomenti in più, come per esempio la metafisica, la metamedicina, si parla di kundalini, di alto-basso astrale, di come risvegliare i sensi psichici, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato e sto continuando a studiare in tanti anni di formazione personale e professionale e che sto condensando e mettendo a disposizione per voi. Sono le playlist di colore lilla, sono 5,
I titoli dei video si vedono, quindi se volete potete entrare e dare un'occhiata, così vi rendete conto dei temi che vado via trattando. Sono 5, però sono numerate dall'1 al 4, perché una è suddivisa in 3A e 3B, sono due playlist da guardare parallelamente. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!